Debutta discograficamente nel 2006 con l'album Just Smilè, Filologi, affiancato da noti jazzisti italiani come Renato Sellani, Franco Cerri, Gianni Basso, Fabrizio Bosso, Stefano Bagnoli, Massimo Moriconi. La rivista francofona Jazz Hot lo ha collocato fra i nuovi talenti. Su suggerimento di Gegé Telesforo nel 2007 spedisce il suo disco a Fiorello che contribuisce a lanciarlo sul territorio nazionale trasmettendolo su Viva Radio 2, in cartellone fra gli artisti internazionali al Blue Note di Milano il 5 ottobre 2007. Registra un sorprendente tutto esaurito. Apprezzato anche a livello internazionale. Ha duettato con Michael Bublé durante un concerto del crooner canadese. Fra i dieci migliori cantanti jazz italiani nel referendum Jazz It Award dei lettori della rivista Jazz It, è stato premiato nel 2008 come miglior nuovo talento ad Elba Jazz. Il suo debutto discografico Just Smilè e il suo secondo album Live in Studio sono stati accolti con grande favore dal pubblico e dalla critica nazionale ed internazionale. Il suo disco Live in Studio nel 2010 era rimasto per due settimane il disco jazz più venduto su iTunes ed è tuttora nella top 200 degli album jazz più venduti sul Digital Store italiano. Si è posizionato 918 volte nell'iTunes Music Chart italiana. Giornalista musicale, è stato membro della International Jazz Journalist Association. IJJA, della International Federation of Journalists. IJJA, è stata una delle firme di Jazz Magazine e Millionaire, per due anni presidente del Rotaract Club Alba Langhero Ero. 2009-2010 Ero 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 Grazie a tutti.